Così, come da un lampo fui accecato. Lancia di stelle mi bucaron gli occhi e indi l'orecchio dal tuo om fu lacerato. Provai a rizzarmi e cadi sui ginocchi. Tornò il diaframma al moto inaspettato che nevicar fa l'aria in petto a fiocchi. Le membre tutte fremevano sconvolte. Non si dovrebbe nascere due volte. Di parti umane e dossa di sepolte orrenda si mostrava mia fattura. D'una pellaccia le membre erano avvolte e non ti dico la ricucitura. Lo sguardo bieco, le sopracciglia folte. In nudo mi imboscai in una radura e seguendo un rivo che declinava piano mi ritrovai a Marina di Vecchiano. Scampo non vè, devo fuggir lontano. Presto, mi dissi, o mi saranno addosso. D'un tratto al volto mi portai la mano e sì, dubbio non vero. Ero commosso. Al lacrimar tentai più volte in vano. Sono mostra e me. E lacrimar non posso. Manco a pisciar per i calcoli all'uretra riuscivo, dannato, franco pietra. D'un tratto scorsi, quella distesa tetra. Il liquido riparo d'ogni male. Corsi alla sabbia parea di carta vetra. Ringhiavo come fosse un animale, dissi al mio pie, por su l'acqua penetra. Dovevo rimorir nell'alto sale. Prima rito d'entrai, poi in ginocchioni. Tre metri dopo, non mi bagnai coglioni. Tre metri dopo, non mi bagnai coglioni.